Ciao amici di Fungomagia, un saluto da Macinator. Benvenuti in questa nuova avventura a funghi. Siamo in primavera, come potete vedere alle mie spalle c'è una giornata di nebbia intensa, dopo chiaramente una dozzina di giorni di acqua continua. Spero che le nostre morchellacee ci diano qualche soddisfazione, ma per poterlo sapere chiaramente dovrete scoprirlo insieme a me. Andiamo avanti nella ricerca e speriamo che la via bendata ci porti sempre tanta fortuna. Dai, seguitemi. Purtroppo, come vi ho detto, una dozzina di giorni di acqua continua avrà comunque un po' compromesso la qualità delle nostre morchellacee, ma adesso appena come sono entrato nello spot ho trovato la prima che la voglio condividere con voi. Eccola qua, alla base di questo piccolo frassino, vedete? Eccolo qui la nostra spugnola. Purtroppo è molto zuppa. Lo tagliamo con il nostro coltello alla base, vedete? Dovete reciderla in questa maniera e poi la coprite in maniera che quando lo andremo a mettere nel nostro cesto la morchella risulterà bella pulita. Ora vediamo se qui, tutto in mezzo a questi piccoli frassini, riusciamo a trovare qualche altro esemplare da potervi mostrare. Lì vedo un rigonfiamento, ma non so se qualcosa c'è qua sotto. Niente, non è nulla di che. Qualche maleducato che ha buttato via questa lattina, e ora poi quando torno indietro la raccolgo e la butto via io. Eccola lì, eccola qua, ecco qui la nostra bella bambina. Guardate che spettacolo, trovare questi funghi qua a me appassionano veramente tanto. Mi mettono una gioia incredibile. Guardate qui che belle, bella pulita, bella intonsa. Dai, che forse qualche esemplare da mostrarvi lo troviamo. Guardate qui che meraviglia, questo tronco marcescente sdraiato praticamente sul terreno, e qua questo fungo lignicolo con queste sfumature multicolor che danno il nome anche a questo fungo. Si chiama Tremetens versicolor, è un fungo che attacca chiaramente le nostre piante morte. Guardate qui, e se ne può trovare veramente di tutti i colori, non c'è solamente questa variante qua. Insomma, la situazione non è delle migliori, perché troppa acqua ha fatto, diciamo, un po' rallentare, nonostante il periodo buono, le nostre spugnole. Se vedete alle mie spalle, il verde inizia a essere, diciamo, protagonista della nostra natura, inizia a dare colore ai nostri boschi ormai del tardo inverno, iniziano a essere belli colorati. E quindi questo ci lascia ben sperare in qualche bella buttata di spugnole. Ora oggi dedicherò proprio questa ricerca e soprattutto mi sposterò in varie spot proprio per cercare di realizzare un video proprio per tutti voi. Ok? Ricordatevi chiaramente che sul canale ci sono un sacco di video, c'è anche una playlist proprio sulle morchellacee, quindi tutto ciò che comprende le morchelle, quindi spugnole o le verpe o le microfore, insomma un po' di tutto. Troverete anche chiaramente come cucinarle, come conservarle, insomma trovate tutto quello che vi serve per dedicarvi a questa specie fungina veramente fantastica. Attaccato a quel rametto cosa c'è? Eccola qui, un'altra bambina. Qui cos'è questo qui? Questa qui, vedete, è niente poco di meno che
il residuo di un gambo di una microfora semilibera che, ahimè, è giunta alla fine della sua vita. Allora adesso invece tagliamo questa bella spugnolotta, facciamo sempre con un bel coltello, mi raccomando, salvaguardiamo le nostre fungaie. Quei porcini io li faccio ruotare, ma questa specie di fungo ho notato che gradisce molto l'essere tagliato rispetto ad altre specie che invece crea una rotazione per poterle staccare. Dai, andiamo avanti e vediamo se troviamo qualcosa ancora da mostrarvi. Allora, in questo spot qua mi sta regalando qualche esemplare, come vi ho appena mostrato. Non c'è quella grande nascita che mi aspettavo, ma obiettivamente, ripeto, 12 giorni di acqua sono veramente tanti. Ora sto visitando questo spot qui, che siamo più o meno sui 400 metri sul livello del mare, immersi nel frassino che è già gemmato, e quindi poi mi sposterò chiaramente in spot ad altitudini maggiori. Andiamo a vedere fino a oltre anche i 1000 metri. Devo fare tutte le altitudini proprio per valutare la situazione, se è meglio stare più alti o più bassi. Questo lo scopriremo solo andando a guardare, ok? Questo è uno dei sistemi migliori. Andate a vedere i luoghi di persona, non fatevi dire dagli altri, perché quando lo sapete dagli altri, come nei porcini, come in tutte le altre specie fungine, le notizie arrivano sempre più tardi, quando ormai la musica è finita, e soprattutto anche scoprirlo con i propri mezzi la cosa è ancora più soddisfacente. Ora vi mostro un altro esemplare di Morchello esculenta, ve la faccio vedere proprio qua per terra. Allora, in mezzo a queste fogliette qui, vedete, qui in mezzo a quest'erba, queste piantine, guardate che bell'esemplare. Ecco qui, guardate qui. Ora ci aiutiamo con il coltello. Opla. Ecco qui, guardate qui che meraviglia, che bella spugnola. Guardate qui che meraviglia, bellissime. Mi piacciono proprio perché hanno questo colore chiaro, poi con queste costolature, vedete le costolature aranciate, veramente sono un bijou. Dai, mettiamoli insieme agli altri e continuiamo sta avventura che si sta rivelando piano piano, con molta tranquillità, chiaramente fantastica. E stavo andando, cioè mi stavo spostando lungo questo pianolo fantastico, e qua dove ho raccolto, che vi ho appena mostrato, una bella spugnola, io stavo andando via quando a un certo punto il mio sguardo si è rivolto proprio qui ho intravisto un'altra spugnolotta. Ora ve la mostro subito. Eccola qui, la nostra spugnola che, come vedete, si nasconde proprio bene. Eccola qui. Spugnolotta, questa è un pochino più piccola, ma insieme agli altri va bene, dai. Una spugnola che dopo tanta acqua cosa ha deciso? Ha deciso di mettersi l'ombrello. Si mette l'ombrello per cosa fare? Per non inzupparsi troppo. Andiamola un po' a vedere qua, se la vedete. La riuscite a vedere? La vedete o no? Allora andiamo insieme così ve la mostro. Guardate qui, vedete? Ha messo l'ombrellino per far sì che non si
non si riesca a bagnare. Guardate qui che bella, bella chiara. E essere bella chiara chiaramente è anche sinonimo di un fungo sano, ma anche comunque che ha bevuto parecchia acqua, In fondo sono spugnole, se non bevono loro l'acqua chi la beve? Guardate qua, con questo cappello un po' alla francese, sdraiato, vedete che tira tutto da una parte. Ha fatto proprio da ombrellino, si è messo la sua copertura. Guardate, vedete qui che alla base ci rimane il pezzo di fungo tagliato, lo copriamo, mi raccomando, con delle foglie, ok? Così salvaguardiamo la nostra fungaia. Sono contento che sono riuscito a trovarne ancora una. Prima di spostarci da questo spot abbiamo una bella bambina, tra l'altro questa qui è proprio bella, anche di una bellissima taglia. Vediamo un po'. Wow. Che meraviglia, ragazzi, che purezza. Ragazzi, questo è quello che ci regala Madre Natura. Godiamocelo e poi ce lo consumeremo a casa. Così vi farò anche una bella ricetta, pratica, veloce, alla portata di tutti, ma sicuramente vi farà godere il palato. Vedete, qui ci sono 2 spugnolotte che però le lasciamo perché mi sa che l'acqua le ha proprio fermate, non sono riuscite neanche a crescere, sono bloccate lì. Vedete? Aspettate, guardate, una e una, 2, le lasciamo lì che magari la prossima volta ci daranno qualche soddisfazione. Sono venuto a dare un'occhiata in un altro spot dove c'è un corso d'acqua, come potete vedere qua c'è il nostro aglio orsino, e qua siamo arrivati tardi, ma come potete vedere ci sono ancora dei piccoli residui di una bella verpa, tra l'altro, anzi erano 1, 2 e una 3 verpe con quasi un unico gambo. Peccato. Siamo allora forse sulla strada giusta. Allora, sono sempre alla ricerca di spot nuovi. A me piace, con un colpo d'occhio mentre guido, c'è una zona che mi ispira e voglio andare a vedere, chiaramente, no? Come potete vedere siamo in pianura, vi faccio vedere gli alberi, là ci sono degli olmi, lì ci sono dei frassini, là c'è dei ciliegi selvatici, e vediamo se ai margini di questo prato riusciamo a trovare qualcosa. Ci sono buone speranze perché, come possiamo vedere, l'habitat è quello giusto. C'è il nostro aglio orsino, che non è male. La zona potrebbe essere corretta. Allora, qui troviamo un'altra verpa, ma la lasciamo perché è andata. Lì, questa qui forse la possiamo ancora raccogliere, direi di sì. Ok, ops, e là mi pare di vederne altre. Mi sono portate, vedete, guardate lì, peccato, guardate che tripudio di verpe andate, peccato. Guardate qui, andata, guardate, qui questa la possiamo raccogliere, lì altre, ecco qui.
spettacolo. Verpona. Ora ci spostiamo, andiamo per Spugnole. Mi sono spostato ancora, sto salendo di quota, ma noto che gli alberi proprio sono radi quelli che hanno già le gemme verdi, se no tutto il resto è ancora spoglio. Sono arrivato su una fungaia che conosco molto bene, che è proprio nell'erba, e ho trovato 3 esemplari che ve li mostro. Ce n'è anche una quarta, ma è un po' rinsecchita, diciamo, come spugnola. Comunque ve le mostro subito. Allora, questa è una, che questa qui sembra un po' patita dall'acqua, ma ora vi faccio vedere un bel esemplare di morchella esculenta variante rotunda, che è questa qua. Guardate qui che meraviglia, guardate qui che capolavori che fa Madre Natura, che spettacolo, guardate qui, bellissima, bella. E ora andiamo a raccogliere, vedete qui c'è un'altra, ma la lasciamo perché è proprio malmessa, è rinsecchita, però qui ne vedo una molto bella qui nell'erba, eccola qui. Affate. Anche questa qui portata dal vento, fatta a piede, vedete, fatta a piede sta qua, una morchella fatta a piede. E qua vedo proprio adesso un piccolo primordio, guardate qui, che piccolina, sta spugnoletta, guardatela, questa la lasciamo qua, che cresce. Eccola qui, un'altra bambina. Ok. Oh. Grazie natura, grazie. Guardatele qui, altre 2 bambine. Bellissime. Qua cosa c'è nascosto qui? Un'altra bella bimba. Bene cari amici, siamo giunti alla fine di questo video. Purtroppo ci siamo spostati tantissimo dal Basso Piemonte alla Liguria, ma ho fatto parecchi spot e il tempo è stato un po' pazzerello. Da nuvolo con nebbia siamo passati al sole, poi di nuovo nuvolo, pioggerellina, insomma il classico periodo primaverile di marzo che è un po' pazzerello come tutti sanno. Bene, siamo giunti alla fine di questo video, vi faccio vedere il raccolto. Purtroppo non è stato
tantissimo, ho battuto vari, come vi ho detto, vari spot, ma anche varie altitudini. Sono partito su 400 metri sul livello del mare, poi sono passato a 650, poi oltre anche ai 1000, ma mi sono reso conto che più bassi stiamo, chiaramente in questo periodo qua è meglio è, perché siamo un pochino indietro. Tant'è vero che gli alberi che ho battuto sono alberi con ancora pochissime gemme, direi quasi in alcuni proprio assenti, quindi siamo veramente parecchio indietro. Ci vorranno sicuramente almeno 2-3 settimane, sempre che ci sia un po' di sole, perché se qua sembrerebbe che continui a piovere all'infinito, è andato acqua adesso anche nei prossimi giorni, anche per oltre la metà della settimana, quindi servirà veramente tempo che il terreno dreni e il terreno abbia modo di poter respirare, per far sì che comunque le nostre spugnole possano comunque uscire anche in maniera abbondante. Bene, vi mostro il raccolto, chiaramente non è tantissimo, ve l'ho detto, ci sono verpe e spugnole, entrambi le ho trovate in situazioni diverse. Ora vi faccio vedere tutto. Ecco qui, questo è il raccolto, ci sono spugnole, verpe, insomma qualcosina abbiamo trovato, giusto per farci 2 tagliolini con le nostre belle spugnole, le nostre verpe. Faremo sicuramente un piatto che ci regalerà gioia proprio in questo periodo pasquale. Bene, concludo, cari amici, dandovi appuntamento alla prossima battuta di funghi. Auguro a tutti quanti una buona Pasqua. Ricordatevi sempre che chi non l'avesse ancora fatto di iscrivervi, schiacciate la campanella, così almeno verrete avvisati ogni volta che io inserirò un video nuovo, così potrete essere sempre aggiornati sulle nascite. E poi ci sono anche delle novità che presto ne verrete chiaramente a conoscenza a tempo debito. Vi abbraccio a tutti quanti, un saluto dal mondo di Fungo Magia, ciao da Macinetto e mi raccomando, in bocca al fungo!